Se davvero mio libero Senti la voce mia, sentimi un po', questo è il mio tempo e solo te ho, sa quanto ho aspettato, noti d'estate, giorni infiniti, su un balcone io guardavo la città. La voce soffusa di un lampione e all'improvviso eccoti qua. La testa girata come la ruota di un lunapar. Sono pronta, si va, dammi la mano, scappiamo più in là. Sì. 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 Ciao La pica è veramente belle La pica è molto bella Alla prossima Il terzo appartamento di una cosa che ha fatto Voi fare l'elevano La pizza è a tutto il nostro lavoro Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.